Siamo con Libia, che è il cantante. Sì, sono Massimo. E vedo che avete avuto varie vincite, premi in varie rassegne importanti. Come siete arrivati qui a Musicultura? Era l'ultima cosa che volevamo fare perché poi comunque è una rassegna molto importante, l'abbiamo sempre vista come un punto d'arrivo e per cui ci piaceva chiudere la trafila dei concorsi con questo. Ci stiamo provando, vediamo che succede. Siete stati vincitori anche dell'Arezzo Wave. Sì, siamo stati due volte ad Arezzo Wave, una volta ci hanno scelti proprio come vincitori di Arezzo Wave, l'altra volta invece come miglior gruppo dell'anno emergente per musica di Repubblica, quindi sono state due grandi soddisfazioni per noi. Ovviamente adesso non partecipiamo più ad Arezzo Wave, l'unico che c'era rimasto era appunto il premio dei Canati Musicultura e siamo appunto venuti a portare la nostra musica anche qui. Avete un genere musicale abbastanza eclettico. Sì, è un po' difficile definirlo. Ultimamente sto provando a dire post-pop perché mi piace come termine, nel senso che tutto ciò che viene dopo il pop, noi facciamo canzoni, canzoni italiane, che poi è la musica che abbiamo sempre ascoltato fin da piccoli, cercando di metterci dentro tutte le influenze degli anni di ascolto che abbiamo fatto, per cui è un pop molto deviato, particolare, un po' rock, un po' elettronico, un po' jazz per certi versi, un po' classico, quindi è un pop abbastanza come dire, abbastanza vasto. Ma il nome Libia cosa ne vuol dire? Il nome Libia è una reminiscenza liceale perché noi andavamo al liceo tutti assieme a scuola, lo scientifico si faceva al temutissimo latino, che per me è indigesto da sempre, e uno dei termini che invece mi è più colpito era l'avverbio alibi, che significa altrove, e poi siccome c'era la declinazione, il neutro all'epoca, un po' una bambinata, mettemmo là a declinare l'avverbio indeclinabile ovviamente, e poi ce lo siamo tenuti perché abbiamo fatto tante cose, abbiamo avuto delle soddisfazioni, per cui poi il nome ha girato e abbiamo preferito non cambiarlo.